Il piano armonico Stretti nelle piccole morse La singolarità sonora del violino dipende anche dall'effe paragonato alla bocca del cantante Preziosi malati, capolavori vigliutai illustri, per curarli si consultano vecchie ricette Resine antiche, radici d'alberi secolari sono gli ingredienti della vernice Misteriosa pelle che basta mutare la sonorità A spegnere o esaltare le vibrazioni Ad aiutare o sfatare il sortilegio Avrà recuperata la purezza della voce?